buongiorno da Sicilia 24, i titoli di oggi. Far West nella notte a Catania, 3 minorenni sono rimasti feriti in una sparatoria in piazza Beppe Montana. Il conflitto sarebbe scoppiato tra gruppi di giovani per motivi ancora da accertare. Ammanchi nei pedaggi autostradali al centro di un'inchiesta della Procura di Termini Imerese che ha portato a misure cautelari per 5 dipendenti del Consorzio Autostrade Siciliane. Dopo il terzo attentato in 2 mesi contro Sicily by Car, il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica ha disposto la scorta per il presidente Tommaso Dragotto. Intanto 8 persone sono state arrestate nell'ambito di un'inchiesta su intimidazioni ed estorsioni legate al racket. Dopo l'inchiesta per corruzione sul ponte sullo Stretto arrivano le dimissioni dell'ex presidente aggiunto della Corte dei Conti Tommaso Miele, uno dei 3 indagati. Giovani violenti prendono a calci e pugni un 17enne per rubargli il motorino a Ramacca. Nel Catanese, a Mascalucia, uno studente si presenta a scuola con un coltello di 19 centimetri. Rischio stress termico. I sindacati chiedono l'ordinanza salvavita per i lavoratori esposti all'afa estiva. Calcio a Catania, individuati i nomi per ruoli chiave. La dirigenza lavora in sede per definire i dettagli operativi della prossima stagione. Bentrovati, notte di spari a Catania, 3 giovani minorenni sono rimasti feriti in piazza Beppe Montana. Tra San Giovanni Galermo e Trappeto Nord si indaga sul movente, non si esclude un regolamento di conti. Tonino De Mana. E di 3 feriti, tutti minorenni, il bilancio di una sparatoria avvenuta intorno a mezzanotte in piazza Beppe Montana a San Giovanni Galermo. A fronteggiarsi sarebbero stati un gruppetto di giovani che, per motivi ancora da chiarire, si sono ritrovati faccia a faccia, forse per un chiarimento, poi sfociato nel sangue. Non si esclude un regolamento di conti o qualche dissidio legato al mondo degli stupefacenti. Sul posto, oltre alla polizia, sono arrivate diverse ambulanze del 118, anche se la maggior parte dei feriti sono stati accompagnati in ospedale con auto private. Uno di questi sarebbe il figlio di un noto pregiudicato ritenuto figura di vertice nel mondo dello spaccio della zona di Trappeto Nord. I feriti, che non sarebbero in gravi condizioni, sono stati accompagnati al Policlinico e al Cannizzaro. Indagini sono in corso per ricostruire il movente della sparatoria e per individuare tutti i protagonisti della notte di fuoco. Un 37enne è stato accoltellato alla testa davanti all'ingresso del pronto soccorso dell'ospedale Barone Lombardo di Canicattì in provincia di Agrigento. L'uomo, che è risultato essere gli arresti domiciliari, è stato portato all'interno, visitato e medicato. I sanitari gli hanno applicato più punti di sutura alla testa e lo hanno ricoverato. Dalle indagini si sta occupando la polizia, che ha già ascoltato i medici, e chi si è occupato del soccorso del ferito in ospedale. Ammanchi nei pedaggi del Consorzio Autostrade Siciliane, l'inchiesta della Procura di Termini Imerese ha portato a 5 provvedimenti cautelari nei confronti di altrettanti dipendenti dell'ente. Tutti sono stati sospesi. Francesco Triolo. 5 dipendenti del Consorzio Autostrade Siciliane sono stati raggiunti da altrettanti provvedimenti cautelari messi alla Procura di Termini Imerese. Si tratterebbe di dipendenti che fanno riferimento al settore dell'esazione. L'inchiesta è stata avviata da una denuncia presentata nel 2025 dai vertici del Consorzio d'intesa con l'assessorato regionale delle infrastrutture e della mobilità, dopo l'emersione di presunti ammanchi che avrebbero arrecato gravi danni ai bilanci dell'ente. Gli accertamenti condotti dagli investigatori avrebbero consentito di ricostruire presunte responsabilità penali culminate nell'esecuzione delle misure cautelari disposte dall'autorità giudiziaria. Altri aspetti dell'inchiesta sono stati evidenziati dall'assessore alle infrastrutture e mobilità Alessandra Ricò, che ha sottolineato come siano stati fatti gli opportuni e necessari controlli sul numero di transiti ai caselli autostradali, dei pedaggi e degli incassi, e gli esiti dei controlli sono sfociati in un esposto all'autorità giudiziaria. Prendiamo atto con dispiacere, ha scritto l'assessore Rico, del presunto coinvolgimento dei dipendenti del Consorzio e restiamo in attesa dello sviluppo delle indagini, ribadendo la piena fiducia nel lavoro della magistratura e attendiamo che siano acclarate tutte le responsabilità. Continuiamo, ha detto, a mantenere alta la vigilanza non soltanto per scongiurare il ripetersi di tali episodi, ma anche per garantire in pieno trasparenza e correttezza dei conti e per tutelare l'interesse pubblico del corretto funzionamento di un ente che fa capo alla regione siciliana. Le parole di Aricò. E sulla vicenda è stata convocata anche una conferenza stampa per questa mattina nella sede di Messina di Autostrade Siciliane.
Una scorta per il presidente della società di noleggio auto destinataria di 3 attentati in 3 mesi a Palermo. Lo ha deciso il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica che si è riunito ieri d'urgenza dopo l'ultimo episodio. Maglio Viola. Camminerà con la scorta Tommaso Dragotto, il presidente della Sicily by Car, la società colpita da attentati del racket per la terza volta in 2 mesi, durante la notte fra mercoledì e giovedì. Lo ha deciso il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica, convocato d'urgenza ieri a poche ore dall'ultimo attentato, nel quale sono andati distrutti 11 mezzi, 9 auto e 2 furgoni, nel parcheggio deposito dell'azienda di via San Lorenzo. Non è una cosa che ho chiesto e non ero molto d'accordo, commenta Dragotto, che però ha deciso di accettare il provvedimento. Penso sia un atto dovuto che non posso rifiutare. Gli attentati sono stati pesanti, ha continuato Dragotto, quindi le istituzioni hanno preso una decisione. Se la legge è questa, bisogna chinarsi ad essa. Chinarsi alla legge sì, chinarsi ad altri no, ha concluso. La vicenda della Sicily by Car segue dunque un iter di indagine diverso, anche se parallelo rispetto alle altre intimidazioni e danneggiamenti che ieri hanno portato a 8 fermi di indiziati di delitto per una serie di episodi da novembre 2025 ad oggi nella zona nord di Palermo. Ma la violenza e la determinazione dei danneggiamenti all'azienda di Dragotto preoccupano, anche perché lui si è pubblicamente esposto nel dire no al racket. Peraltro nel suo caso non sembrano esserci associate ai danni richieste estorsive. E dopo l'inchiesta sul ponte sullo Stretto arrivano le dimissioni dell'ex presidente aggiunto della Corte dei Conti Tommaso Miele, uno dei 3 indagati. Il servizio. L'ex presidente aggiunto della Corte dei Conti, Tommaso Miele, indagato nell'ambito di un'inchiesta sul ponte sullo Stretto, ha rassegnato le proprie dimissioni dall'incarico di presidente del Collegio dei Revisori dei Conti, il CSM, e il lancio dell'agenzia ANSA di questa mattina dopo aver appreso la notizia da fonti e lo stesso CSM. Miele, secondo quanto riportano Repubblica e Corriere della Sera, aveva assunto l'incarico per il quadriennio 2025-2028 a titolo gratuito. Da marzo del 2026 il plenum aveva invece deliberato un compenso lordo di 27.000 euro l'anno. È il primo effetto di un domino destinato a proseguire, quello dell'inchiesta della Procura di Roma, che ieri ha evidenziato come i tentativi di corruzione fossero stati almeno altri 2 non andati a buon fine. Intanto la società Stretto di Messina ha voluto evidenziare come il consigliere d'amministrazione Giacomo Saccomanno non ha alcuna delega né poteri di rappresentanza della società. Peraltro, scrive l'amministratore delegato Pietro Ciucci, Saccomanno era membro designato dalla Regione Calabria e al rinnovo del CDA avvenuto lo scorso 29 aprile era stato sostituito. Insomma, il ponte sullo Stretto continua a tenere banco, tutto questo mentre sono sempre di più i turisti, in particolare i crocieristi che arrivano a Messina, che chiedono di andare a vedere da vicino lo Stretto e il luogo dove verrà realizzato il ponte. Questa mattina a Torrefaro, in meno di mezz'ora, almeno 5 pullman hanno scaricato oltre 200 crocieristi che, tra un selfie e una fotoricordo, hanno portato con sé la cartolina dello Stretto di Messina, nel punto in cui la Sicilia è più vicina alla Calabria. Al via ieri gli interrogatori di alcuni degli indagati nell'inchiesta su CEFPAS, l'ente di formazione regionale. Secondo i legali, l'ex direttore generale dell'ASP di Agrigento, Giuseppe Capodieci, ha documentato la sua estraneità alle accuse di corruzione, in particolare all'accordo per consentire alla moglie del deputato regionale Riccardo Gallo Afflitto di lavorare ad Agrigento. Altri interrogatori sono slittati ai prossimi giorni. La Guardia di Finanza ha scoperto una maxifrode legata al super bonus 110%, sequestrati crediti fiscali per oltre 560 milioni di euro. L'operazione in 13 città italiane, tra le quali Siracusa e Messina. Francesco Aloi. Più di $500 milioni risparmiato dallo Stato, crediti che stavano per essere messi sulla carta ad aziende che operavano nel superbonus 110%, in realtà sui conti di un'organizzazione criminale ramificata in tutta Italia. Proprio per questa disfunzione di una normativa che aveva invece questa finalità positiva, che è fondamentale pensare al contributo di altre istituzioni dello Stato per intercettare così rapidamente questo tipo di disegno assolutamente fantasioso ma criminogeno, che avrebbe danneggiato l'economia. 12 gli indagati, oltre 60 le aziende, secondo gli investigatori la maggior parte fittizie, che avrebbero dichiarato finti interventi milionari su 22 condomini, in diverse città italiane, tra cui Messina e Siracusa. Possiamo dirlo, la mente stava in Lombardia, le braccia invece in Abruzzo.
Sì, sostanzialmente sì, la mente, esatto, sono una serie di professionisti lombardi e le braccia sono i commercialisti che inserivano questi dati in piattaforma e sono due professionisti originari operanti a Chieti. Ma è stata la banca dati dell'Agenzia delle Entrate a fare allargare il raggio dell'operazione. Grazie però ad una splendida sinergia operativa con i nostri organi centrali e con l'Agenzia delle Entrate centrali siamo riusciti ad avere una serie di dati difficilmente estraibili a livello locale che ci ha consentito di ampliare l'indagine su tutto il territorio nazionale. Il corpo senza vita di una donna catanese dell'apparente età di 60 anni è stato recuperato ieri in mare da una motovedetta della Capitaneria di Porto di Riposto a 500 metri dalla costa di Praiola. La salma è stata trasferita a Catania. La procura ha aperto un'inchiesta. E adesso cambiamo decisamente argomento. Preso a calci e pugni per rubargli lo scooter a Ramacca nel Catanese, un 17enne è stato aggredito mentre era in piazza con un amico. Il ragazzo ha provato a difendersi, ma l'aggressore lo ha minacciato con un coltello e poi è arrivato anche il branco di altri 4 giovani violenti. Eva Spampinato. Stava chiacchierando con un amico seduto sul suo scooter in piazza Umberto I a Ramacca quando un ragazzo si avvicina con passo prepotente, lo spinge con forza, così all'improvviso, senza che il giovane potesse avere il tempo di capire cosa stesse accadendo. Poi le botte, i calci, i pugni e il tentativo di rubargli lo scooter. Il giovane di 17 anni prova a difendersi utilizzando il casco, ma a dare manforte all'aggressore, che l'ha minacciato anche con un coltello, arrivano altri 4 ragazzi. Al 17enne non resta che abbandonare il motorino e scappare. Dalla visione delle telecamere della zona i carabinieri riconoscono l'aggressore, che poco dopo si presenta in caserma accompagnato dal padre. Per lui è scattata la denuncia. Lo scooter invece, che era stato rubato da un componente della baby gang, ora sotto la lente degli investigatori, è stato ritrovato poco distante. Restiamo al tema di giovani violenti. A scuola con un coltello di 19 cm nello zaino, un 17enne originario di Pedara denunciato dai carabinieri di Mascalucia dopo la segnalazione dei compagni e della dirigente scolastica. Il servizio di Tonino De Mana. Ormai sembra essere una moda, ma dopo l'aggressione al professore a San Vito Lo Capo ferito con un fendente da un alunno, ogni situazione genera paura e perché no allarme. L'ultimo episodio è stato segnalato dai carabinieri a Mascalucia nel Catanese, dove un 17enne originario di Pedara è stato sorpreso con un coltello di 19 cm nello zaino. I carabinieri della tenenza di Mascalucia, intervenuti dopo la segnalazione arrivata in istituto, hanno denunciato lo studente per porto ingiustificato d'arma da taglio. A fare scattare l'allarme erano stati alcuni compagni e i vertici della scuola, che lo hanno convocato negli uffici della vicepresidenza alla presenza dei genitori e dei docenti. Il coltello, ritrovato nello zaino, è stato sequestrato. Adesso ci fermiamo, c'è una pausa, torniamo tra poco. Seconda parte di Sicilia 24, parliamo di stress termico per i lavoratori esposti appunto nelle ore più calde della giornata. I sindacati chiedono che si adotti immediatamente un'ordinanza salvavita, il servizio. Subito l'ordinanza che permetta di sospendere nelle fasce orarie critiche le attività dei lavoratori esposti alle elevate temperature estive, a cominciare dal settore agricolo. È quanto chiesto dai sindacati nell'incontro che si è tenuto a Palermo all'assessorato regionale al lavoro sul tema dello stress termico. Le sigle sindacali hanno ribadito la necessità di adottare immediatamente l'ordinanza che definiscono salvavita e hanno sollecitato la regione all'iter per il varo del protocollo, un accordo per cui è indispensabile, sottolineano i sindacati, l'adesione delle imprese oggi assenti all'incontro. Chiediamo inoltre ai datori di lavoro di mettere in condizione i lavoratori di potersi refrigerare durante l'attività e di creare dei luoghi dove questi lavoratori, nel caso di sole forte, possono avere dei luoghi ombreggiati. Chiediamo inoltre anche agli ispettorati di lavoro di vigilare affinché questa ordinanza sia rispettata in tutte le aziende. CGIL, CISL e Will Sicilia hanno confermato l'esigenza di inserire fra le categorie già indicate nella precedente ordinanza anche quella dei lavoratori delle vetrerie, dei servizi alla persona, dei lavoratori impiegati in capannoni industriali non climatizzati, degli operatori delle
dell'igiene ambientale ed è stata richiesta particolare attenzione per i rider che svolgono la propria attività in condizioni di maggiore esposizione. L'assessore regionale Albano dal canto suo ha confermato di essere già al lavoro per rinnovare anche quest'anno il protocollo d'intesa sullo stress termico come già fatto nel 2025. Adesso una notizia, a distanza di pochi giorni l'uno dall'altro, negli ospedali di Siracusa e Lentini sono stati eseguiti 2 prelievi multiorgano grazie alla generosa scelta delle famiglie dei donatori ricoverati nei 2 reparti di rianimazione diretti rispettivamente da Francesco Oliveri e Laura Condorelli e deceduti per una massiva emorragia cerebrale. Le procedure si sono svolte con il coinvolgimento dell'equipe dell'Ismet di Palermo che ha prelevato fegato e reni destinati ai centri trapianti di Palermo e Catania, dell'equipe oculistica dei 2 presidi ospedalieri che hanno prelevato le cornee destinate alla Banca di Mestre. Entrambe le procedure sono state dirette dal coordinamento per i prelievi e i trapianti dell'ASP di Siracusa. E adesso cambiamo argomento perché andiamo a Sciacca che si prepara a vivere un'estate all'insegna di grande musica. Desiree Ferlito. La grande musica internazionale approda a Sciacca. Il 17 luglio la perla della costa agrigentina ospiterà Nick the Night Flyer, storica voce di Radio Monte Carlo e raffinato interprete del panorama jazz e soul. Appuntamento che inaugura una delle serate più attese della rassegna estiva Mosaic Festival, che mette insieme artisti diversi ma con un unico denominatore comune, la musica di grande qualità. E chi meglio del diretto interessato può raccontare chi è davvero Nick the Night Fly. C'è un artista sicolo-scozzese, si chiama Nick the Night Fly, che porterà un suo progetto dedicato all'Italia, ai grandi artisti italiani che ha conosciuto nel suo programma radiofonico, con una band di musicisti professionisti siciliani. Artista amatissimo dal pubblico italiano, direttore artistico del Mosaic Festival, ha saputo costruire negli anni un ponte tra radio e musica dal vivo, diventando un punto di riferimento per gli appassionati di jazz, swing e soul. E dopo l'eleganza jazz di Nick the Night Flyer sarà la volta dell'energia travolgente di un artista acclamatissimo. Il fenomeno musicale di Jimmy Sykes. La rassegna ha l'ambizioso obiettivo di valorizzare la Sicilia come destinazione internazionale del turismo culturale e musicale. Tanti artisti, tante musiche diverse, vi invito tutti a venire a trovarci e vi passerete sicuramente una serata indimenticabile. Un'occasione che unisce vacanza, spettacolo e cultura in una location affacciata sul mare, dove il tramonto lascerà spazio alle emozioni della musica dal vivo. E adesso c'è un'altra pausa e poi torneremo per il calcio. A tra poco. E siamo tornati in studio, il calcio si lavora nella sede del Catania per dare il là definitivo alla prossima stagione, nomi già individuati per i ruoli chiave e adesso serve entrare nella fase operativa. Ma sentiamo Marco Carli. Linea individuata, nomi pure, ora serve l'operatività. In casa Catania si guarda essenzialmente a questo. Tradotto, le figure di Varrà e di Caserta sono le 2 centrali, con il primo che si è già palesato al Massimino in occasione della partita con l'Ascoli. Ma con una proprietà straniera, in una situazione di congiuntura internazionale delicata, bisogna mettere in atto gli adempimenti burocratici che servono a sbloccare le somme per dare seguito alle attività di questa importante fase della stagione, ufficializzazione del direttore sportivo, dell'allenatore e di conseguenza mercato. Non c'è stato, come avevamo anticipato già lunedì, un CDA nel senso ufficiale del termine, ma le call fra i protagonisti si sono susseguite in questi giorni, dunque non manca l'interlocuzione con Grella a Catania e Pelligra già in Australia. Ora è chiaro che diventano fondamentali i tempi per non cancellare le linee tracciate e gli accordi presi, ma i temi restano identici. Varrà come DS e Caserta in pole fra i tecnici. Torre del Grifo. Anche in questo caso si attendono segnali ufficiali per dare seguito alle parole di Pelligra di una settimana fa. Ipotesi possibile: primi giorni della nuova stagione a Catania per le visite, poi prima parte del ritiro fuori, a Norcia, e squadra in pianta stabile a Torre del Grifo dopo la partita in Coppa di Vicenza. Fra meno di un mese si comincia, serve operatività.
E questo era il nostro ultimo servizio. Io vi ringrazio per averci seguito. Vi lascio tra poco alla rassegna stampa curata oggi da Luca Ciliberti e vi ricordo che il nostro telegiornale tornerà alle ore 14. A tutti una buona giornata. Entra nel mondo dell'informazione con l'app Sicilia Web. Resta sempre aggiornato con le news e le live in diretta.